quattro parole sul suo intervento sull'idrogeologia della città di Padova. Allora, in base ai dati che abbiamo ricavato, che derivano da una tesi, è venuto fuori che la distribuzione delle isofreatiche a Padova comporta dei livelli di falda che si trovano, diciamo grosso modo, circa un metro e mezzo sotto il piano campagna, ma la cosa più interessante è il fatto che c'è un grosso asse di drenaggio che passa centralmente nella zona di Padova e che convoglia tutte le acque appunto in questa zona centrale. Da un punto di vista generale la direzione del flusso è quella, diciamo, tipica del Veneto, cioè da nord-ovest verso sud-est, con gradienti variabili nella zona più alta, nella zona nord di Padova, nord-est di Padova, nord-ovest di Padova intorno a 1,5-1,3 per mille, che poi invece si abbassano nella zona più verso sud-ovest, che possono raggiungere anche 0,3-0,5 per mille. In genere è una situazione abbastanza tranquilla, a parte appunto questo asse di drenaggio molto importante che probabilmente è collegato a un grosso corpo, diciamo, molto permeabile che fa in modo che i gradienti diminuiscano e che quindi le acque si concentrano in questa zona. Ecco, questo è, diciamo, in sintesi quello che è il movimento delle acque sotterranee per quel che riguarda la falda freatica di Padova. Una sua opinione, una sua idea sui vari interventi che si sono susseguiti questa mattina durante il convegno? Beh, direi molto interessante, soprattutto c'è stata la parte introduttiva del professor Mozzi che ha inquadrato da un punto di vista regionale quelle che sono le principali strutture che si trovano in questa area, e poi ho trovato molto interessante l'intervento della parte archeologica, perché ha specificato appunto questi grossi spessori di cose di materiali che io chiamavo di riporto. In realtà è una serie di depositi diciamo archeologici che sono molto importanti sotto Padova e che si concentrano appunto nella zona centrale di Padova. È stato molto interessante dal mio punto di vista.